Un sindaco a tempo pieno e lo stesso impegno vuole chiedere anche a una parte, se non a tutta, la futura giunta. Mirella Bagliana, neosindaco di Vittorio Veneto, entra in municipio non per prendere possesso del suo ufficio, ma per un doveroso passaggio di consegne con l'uscente Antonio Miatto, che già aveva incrociato in Piazza del Popolo poco dopo la sua elezione. Svuotata la piazza, finiti i clamori, si inizia a lavorare. È bene che ci sia un affiancamento in questa prima fase per il trasferimento di tutto quello che è in corso, lavori in corso d'opera, eccetera. Ci sarà bisogno di ulteriori incontri magari per il trasferimento dello scibile. No? 5 anni difficili, Miatto lo ribadisce, con il Covid che ha bruscamente interrotto l'azione amministrativa. Le disgrazie del Singrum e dopo le sciarissime mi auguro che siano gli anni buoni i suoi. Ecco. In questo frangente ci sarà sicuramente una collaborazione per prendere possesso insomma, dell'iter di tutte le questioni che sono aperte e quindi questa è una cosa positiva, l'abbiamo sempre sostenuta e noi pensiamo anche di continuare un'amministrazione che sia collaborativa con le minoranze. Intenzione questa che Bagliana aveva ribadito più volte allo sfidante Gianluca Posocco, salutato con un abbraccio dopo l'esito delle urne, e che questa mattina ha lasciato il suo ufficio di vice sindaco. Dai che sono emozionato! Qua c'è la storia un po' anche su questo scatolone di tante battaglie, di tante fatiche, di tanto coraggio. Le formalità all'ufficio elettorale per Bagliana, il saluto ai dipendenti, le chiavi del palazzo municipale. 5 assessori, giunta per metà già decisa, dice, 2 i posti riservati al PD, certa la nomina di Giulio De Antoni. Giulio sarà sicuramente uno degli assessori più importanti della giunta, nel senso che lui ha sempre dato massima disponibilità, è molto interessato alle questioni, quindi De Antoni sicuramente sarà assessore al personale e molto probabilmente anche al bilancio. E lei cosa terrà a sé? Allora, ancora stiamo un po' valutando se i servizi sociali o altre competenze. Bagliana non esclude neppure un assessorato esterno, la fascia la indosserà al primo consiglio comunale entro 10 giorni la convocazione. Sicuramente in quell'occasione verrà presentata alla Giunta e anche il programma di mandato.